Alexa alza Alexa alza Alexa alza Alexa alza per paura Va bene non cambia niente lascia stare L'alza mi stavo diventando buoni perché non ci vuoi va bene non serve poi mettiamo il pigiama lascia togli i colzini tu dai sono stretti? sono stretti? no aiuto Ehi dai, oh no